Nonostante questa pianta abbiamo ricevuto un sacco di auguri, guardatevi il video! Auguri vecchio bianco nero, altri 75! Forza Lugano! Forza Lugano! Auguri Lugano! Forza Lugano, auguri 75! Forza Lugano, auguri! A patta patta, il Lugano è il canteo del piccolo! Auguri! Forza Lugano! Grandi ragazze, auguri! Auguri! Buon compleanno Lugano! Auguri Lugano! Auguri Lugano! Auguri, auguri! Forza Lugano! Goal! Campioni svizzeri! Forza Lugano, sempre! Tanti auguri a Lugano! Per i tuoi 75 anni! Vieni la sera! Ciao! Buon archeolo! Buon esplosione! Mi sento i testi! Tanti auguri a 35 anni a Lugano! Tanti auguri Magico Lugano! Grazie di esistere! Auguri a Lugano! Parabéns! Non conflame anche a Cielo! Ho scuerto, mazze Lugano! Sono sempre sempre scatti che io per l'anno! Siamo venuti qui qua! Siamo venuti qui qua! Per fare gli auguri a Lugano! Siamo venuti qui! Sempre fieri, bianconeri! Grazie a tutti! Buongiorno a Lugano! Buongiorno a Lugano! Buongiorno a 75 anni a Lugano! Auguri a Lugano! Grazie a Lugano! Auguri a Lugano! Facci sognare! Happy butte Lugano! Happy butte Lugano! Happy butte Lugano! Pelt الق! Ed ecco il gol del settimo titolo!